Sì, sei stato bravo quest'anno, vieni, vieni, sei stato bravo quest'anno, aiuto portavo, ma te l'aspettavi così tanti? Ciao, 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 bene male che c'è l'autista questo, non riuscite, non finiamo più, sono state in giro per tutto il pesce al cervello? Eh si, quasi tutti i bambini, quasi tutti i bambini, ma quanti legali, ma non zoom, è stato bravo, eh, quest'anno si, quest'anno si, che bel sacco, ciao, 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 ciao Buon Natale!